Slanci diagonali, posiziona il cavo ad altezza ginocchia, extra ruota il piede ed esegui lo slancio diagonale immaginando di spingere la gamba verso il basso. Ricordati di non elevare troppo la gamba per non attivare la zona lombare e durante la discesa assicurati di allungare bene il gluteo. Il busto è sempre leggermente inclinato in avanti.